Accidentalmente Accidentally Accidentally Rabbiosamente Angrily Malamente Badly Coraggiosamente Bravely Attentamente Carefully Carefully Chiaramente Clearly Clearly Strettamente Closely Closely Facilmente Easily Easily Ugualmente Equally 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 Esattamente Exactly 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 Velocemente Fast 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 Generosamente Generously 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 Dolcemente Gently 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 Felicemente Happily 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 Duramente Hard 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 Cortesemente Kindly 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 Velocemente Velocemente Quickly Raramente Rally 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 Tristemente Sadly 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 In modo sicuro In modo sicuro Safely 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 Seriamente Seriously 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 Lentamente Slowly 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 Talmente So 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 Delicatamente Softly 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 Improvvisamente Suddenly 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 Weakly Debolmente Weakly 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 Well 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 Us Partly Do No No Whose